Voglio solo ringraziare tutti gli organizzatori, tutti i miei colleghi che sono qua e tutti i partecipanti in questo gran evento. Noi siamo ospiti in questa bella città, non vivremo qui per tutta la vita ma siamo qua adesso e è un gran piacere collaborare con voi e pulire questa città per fare questa città ancora più bella. Solo volevo dire quello e grazie per tutti i partecipanti in questo evento. Grazie tanto.